solitudine seduta son sul letto nella fredda stanza fervida vagando va la mente mia alla ricerca immersa nei pensieri e ascolta nel silenzio sempre più numerosi ricordi il cuore freme nella sonorità completamente muta svegliarsi soli questa è la solitudine cerco nell'alba che spunta cerco la mia vita che più non ho vivo vivo eppur son morta son priva di quei sorrisi quegli abbracci quelle carezze che scaldavano il cuore irradiavano l'anima con amore ora soltanto brividi scorrono dentro come messaggeri pensieri neri che fanno lacrimare il cuore battiti battiti sempre più leggeri sempre più lontani fino a non sentirli più freddo il cuore alla ricerca va del calore dell'amore che non lo più come un'altalena alterna dolore tristezza e tormento per una vita che non sente più sua più non le appartiene questa angoscia che mi assale io non so più frenare avvolta son in uno schermo bianco nella gelida stanza